Vedi che si scivola da morire qua sotto E dimmi tu che c'è di fare? Tu devi andare il più pulito possibile, non allungare Tu hai l'abitudine di inchiodare Non inchiodare perché sbattiamo Pulito perché La prima staccata più lunga Ci stai molto muro Fare la nostra gara molto pulita e molto tranquilla Per favore Il tornantone è qua sotto Ah si? Si si proprio l'ha fatto pianissimo Perché si scivola Che ti avevo detto? Che ti avevo detto Tommaso? Che ti avevo detto? Che ti avevo detto? Che ti avevo detto? Che ti avevo detto? Grazie a tutti.